ariete il tuo lui o la tua lei ti sorprenderà coccole sorprese dichiarazioni forti e tu meriti davvero tanta attenzione tanto amore toro nervi a fior di pelle volente o nolente oggi qualcuno ti rimetterà in riga perché tu possa imparare a gestire la rabbia marte è contro decisamente gemelli mercurio ti vuole audace e pronto a fare un tuffo dove l'acqua più blu dovrai essere pronto a tutto cancro giove ti aiuterà sul fronte lavorativo a capire se fai davvero quello che ti piace fare ma sul fronte amoroso venere imporrà scelte importanti per il futuro leone forse c'è una storia finita da tempo che è ora di dichiarare conclusa non sarà facile ma indispensabile per rinascere e ripartire vergine marte ti darà la determinazione e l'audacia necessaria per raggiungere i tuoi obiettivi rimettersi in gioco a partire da oggi bilancia saturno ti impone una pausa grandi successi oggi ma alla stanchezza fisica si aggiunge quella mentale organizza un weekend di assoluto svago scorpione con due piedi in una scarpa non si va molto lontano e mercurio ti aiuterà a scegliere la scarpa migliore per te sagittario ti sveglierai stanco certo stai lavorando tantissimo e con eccezionali risultati ma forse l'errore sta nell'approccio al lavoro e nel vivere tutto come un problema capricorno nonostante qualche lentezza o intoppo lavorativo il cuore batte e basta quello sei innamorato di un lui o una lei che ti scalda il cuore acquario giornata decisamente calda erotismo alle stelle e ti piacerà scoprirai un lato di te inatteso pesci se non vuoi correre il rischio di mettere a dura prova un'amicizia importante o gli equilibri del team di lavoro ricorda che anche loro fanno parte del tuo successo personale e lavorativo